Benvenuti a questa introduzione all'intelligenza artificiale con un taglio femminile. Quindi cerchiamo di capire perché vogliamo parlare di AI con un approccio di genere. Abbiamo detto che i dati che stiamo creando stanno superando in un modo incredibile la dimensione precedente, nel senso che nei prossimi pochi anni creeremo una quantità n volte tanto dei dati che abbiamo creato in questi anni precedenti e i dati saranno, si dice, destrutturati. Ad oggi siamo abituati a lavorare con dei database relazionali, dei file Excel piuttosto che dei data warehouse. Questi dati strutturati erano facilmente manipolabili dagli algoritmi tradizionali, di cui parleremo. Mentre i dati che noi tutti stiamo creando, questa pillola che stiamo facendo, sono video, sono audio, sono musica, sono fotografie, sono email, quindi sono tutti dati, si dice, destrutturati. E questi dati destrutturati non sono facilmente maneggiabili dagli algoritmi tradizionali. Un algoritmo tradizionale era una sequenza di passaggi che l'uomo diceva alla macchina di fare. Quindi supponiamo che io devo calcolare la media delle vendite dell'anno, prendevo le mie 12 mesi di vendite, le dividevo per 12, fatto la media. Ma se io devo fare ad esempio la media di n immagini, un riconoscimento facciale, un riconoscimento vocale, questo con gli algoritmi tradizionali è praticamente impossibile. Se noi ad esempio vogliamo semplicemente guardare in una cesta di frutta quanti grappoli d'uva ci sono, mentre con l'algoritmo di rete neurale di cui parleremo è facile, con gli algoritmi tradizionali questo è praticamente impossibile. Noi umani poi facciamo una cosa molto speciale, abbiamo la capacità di riconoscere nei dati i pattern. Quindi se noi vediamo ad esempio un gruppo di cani e un gruppo di gatti, facilmente li riconosciamo, anche i bambini. Se poi prendiamo un gruppo di gatti e un gruppo di leoni, noi umani siamo in grado di identificare che comunque questi sono gatti e questi sono leoni. Questa capacità che noi umani abbiamo si chiama pattern recognition. Un pattern è una sequenza di caratteristiche che si replicano. Noi siamo in grado di riconoscere gli uomini dalle donne, anche se le donne magari hanno capelli corti e gli uomini hanno capelli lunghi. Quindi abbiamo questa capacità di elasticità, si dice, che vogliamo portare appunto nei sistemi cosiddetti intelligenti. Nasce quindi da qualche anno l'idea di dire andiamo a ripescare quella disciplina dell'intelligenza artificiale che esiste da tanti anni, vedremo, che per un po' era stata abbandonata. Perché era stata abbandonata l'intelligenza artificiale che nasce di fatto nel 1947? Perché mancavano dati. Mentre con internet tutto a un tratto arrivano questa quantità enorme di dati, tutti appoggiati in cloud e quindi siamo capaci di prendere questi dati ed elaborarli. Una definizione di intelligenza artificiale quindi è sistemi che sono in grado di emulare processi che noi umani riteniamo richiedano intelligenza. Il primo che parla di un sistema che apprende è Turing, che parla della macchina universale. I secondi che parlano per la prima volta, proprio usano la parola intelligenza artificiale, sono un gruppo di ricercatori guidati da John McCartney che fanno questo convegno dove tutti insieme dicono che l'intelligenza artificiale, quindi la prima volta che si usa proprio la parola artificial intelligence, e sono quelle macchine, quei sistemi che possono avere le caratteristiche dell'intelligenza umana. Un'altra definizione che a me piace è quella di Arthur Samuel che dice la capacità di imparare dai dati senza essere proprio programmati ad hoc. Una definizione che forse troverete è l'intelligenza artificiale forte e quella debole. L'intelligenza artificiale forte è quella macchina universale, il nostro cervello. Invece l'intelligenza artificiale debole è quando io alleno un sistema per un determinato problema. Ma come funzionano questi sistemi? Hanno due capacità importanti, due metodi di apprendimento importanti. Uno si chiama supervisionato e l'altro è non supervisionato.
Nel supervisionato io inserisco dei dati nel sistema e gli do già la sua classificazione. Questo prende il nome di labeling. Immaginiamo do cani, gatti e pesci e gli dico al sistema: se ti do un cane, accendi la rete, diciamo il nodo della rete, la classificazione cane. E faccio vedere tanti tipi di cani, e tanti tipi di gatti e tanti tipi di pesci e il sistema pian pianino, e ora vedremo come, me li classifica nel momento giusto. Nel caso non supervisionato, io non conosco a priori le classi di destinazione e butto tutti i dati e dico al sistema: trovami le cose simili, trovami le cose vicine. Ma come funziona? Esattamente come il nostro cervello. Esattamente come un bambino che per la prima volta vede un animale, vede un cane e un gatto, c'è qualcuno che gli dice questo è un cane, quindi gli sta facendo una classificazione, un labeling, così funzionano questi sistemi che vedremo in un modo particolare il machine learning. L'intelligenza artificiale è una disciplina della computer science, include molte, meccanismi, molte metodologie, una delle quali è il symbolic learning e l'altra è il machine learning. Vedremo nella prossima pillola come questi due sistemi sono nati, evoluti e che ad oggi in realtà usiamo soprattutto il machine learning. Quindi capiremo che cos'è il machine learning, che cos'è una rete neurale e che cos'è il deep learning. Alla prossima!